ok allora prendeva una ciocca stefani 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 prima cantante nel no doubt e poi solista bionda e poi faceva vedere che si faceva fare le mani vicino a lei c'erano gli amici che si baciavano che sicuramente si leggeva i soldi aiutato tutti quanti come bambini qualunque desiderio sano non droga con i soldi una vita sana con i figli piccoli vicino ecco si spendono i soldi non con le droghe allora cardonette la mettiamo che però dove c'è ragazzi da cardonette dal mio però io prendo anche quella dorata non mi ricordo il nome mamma usavo queste due marche amore spegni la riserva perché a me mi piace cambiare sciampi e bagnoschiuma non mi vado sempre sempre rossi sotto tutti i giorni ragazzi adesso mi devo salutare nevone come sei bello saluta tutti quanti da una leccatina nevone da una leccatina saluta con un bacino non so tu dici non mi vogliono tutti quanti bene da un bacino alla mamma mi ha dato il bacino mi ha dato il bacino ciao saluta non mi caglio proprio ecco salute bene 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 sta odorando la telefonina ecco qua